Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Dai vai tutti in casa su mano, io non ci vorba! Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione